tecniche fondamentali per, come dici tu, per rispettare gli ingredienti, cioè i grandi ingredienti italiani. Facendo questa Aspetta, preparazione, rimettili il una microfono. cosa importante, perché mentre assaggio sento questa acidità incredibile che esce dal parmigiano, che nessuno percepisce quando lo mangia, perché il parmigiano, dovete sapere, è l'umami perfetto. I giapponesi lo stanno studiando da più di 100 anni come l'esempio perfetto di umami, cioè del quinto sapore. Quindi c'è questo senso lontanissimo di amaro, l'acidità, il dolce, il salato, cioè una cosa incredibile. Adesso te lo faccio sentire, aspetta che Sì. amalgamo. Ma veramente l'idea del risotto, ho detto perché non porti risotto, perché io l'avevo assaggiato e volevo condividere con voi questa meravigliosa esperienza, perché è veramente un piatto clamoroso. Questo è sempre quello che io ho fatto. Sì. Vorrei chiedere ai ragazzi della Blogfest che stavano facendo il filmato, metteteci una didascalia sotto, che non è che giravo così con la mano, non si capiva cosa stessi facendo, mi sembrava una cosa molto chiara. Pepe. Peccato che il vento tira verso, non so se arrivano delle folate, ma poco, però Arriva il profumo. sono... Chi vuol venire può venire qua Sì, su ecco, a sentire. uno per volta, però venite su se volete. Non stiamo scherzando, se qualcuno vuole venire... Vedete che sto iniziando a inserire la crema di affioramento del parmigiano, non sto usando nient'altro che parmigiano reggiano. È stato scomposto attraverso la sperimentazione. Vieni a sentire i profumi. Adesso mi viene, sto pensando, mentre parlavo stavo pensando cosa posso fare. Ah, prego. C'è un'intensità incredibile. Com'è? Sembra di tuffarsi nel Meraviglioso. parmigiano, vero? Meraviglioso. Adesso devo stare attento a non scuocerlo. No, poi dopo dicono che non sai cucinare, Che ci mettono 10 secondi, Stai attento, Senti, Il tegame ve lo metto lì, passate col cucchiaio, ve lo dico. No, ho chiesto. Come gesto E poi sociale. cucchiai di plastica, perché l'hotel non aveva. Cioè, è difficile, cioè, siete in tanti. E un cucchiaio a testa. Senti, perché- ma ti posso chiedere una cosa? Ma secondo te perché si parla tanto di cucina in questo momento qui? Ma perché in Italia, ma no, e secondo me nel mondo in generale, si parla di cucina. In Italia siamo arrivati adesso, ma le trasmissioni in America, la Iron Chef in Giappone, quelle Food cose lì, erano Network, da quelle tantissimo cose, tempo. I grandi cuochi sono sempre stati dei veicoli per trasmettere a tutti le grandi materie prime, l'agroalimentare. Adesso è arrivato anche in Italia. Io credo, e ho sempre rifiutato ogni trasmissione che mi hanno proposto, a parte quando venivano in Francescana per trasmettere la cultura di quello che è veramente la vita di un cuoco, perché tutti credono che siano delle rockstar, ma in realtà io l'ultima volta che sono andato a Montreal, che arrivavo dal Sudafrica, sono volato direttamente a Montreal per una cena di beneficenza per la raccolta di fondi per i bambini, la ricerca sui... E cosa ho fatto? Sono arrivato, mi hanno portato in cucina, abbiamo preparato una cena per 300 persone, ho fatto la mise en place, letto, mattino dopo nelle cucine, cucinato, alle 10 del giorno dopo avevamo l'aereo, ok? Io non so neanche che cosa sia Montreal, quindi questa è la nostra vita, cioè non è... E quando sei a casa sei comunque in cucina? Quando sono a casa sono in cucina. Quelle rare volte in cui Sono in Francescana. sei in Francescana? No, come rare volte? No, scherzo, ma tu sei un grande viaggiatore, ma è anche secondo me piace molto. per noi un bene che tu possa andare in giro per il mondo a raccontarti e a raccontarci. No, sicuramente, perché io ti dico, aspetta, vi piace molto al dente? Sì. Molto al dente? Cruciani, grazie. Molto al dente? Senta lei al telefono, le piace molto al dente il risotto? Molto al dente. Benissimo. Mica, vuoi venire a sentire? Come no? Allora, chi viene a sentire? Se va bene oppure lo vuoi un po' più cotto? Era di Come va? qua. Come va? L'anticchiarella cosa? Allora sai Poco cosa cotto, faccio? poco cotto. Un minutino. Io invece farei un'altra cosa, lo lascerei riposare. Sì. Così ha quella leggera cottura. Ce l'hai dietro di te comunque Senti i che- cucchiai, Sai che ti ho visto questa cosa? Tutti i cucchiai? Ah, hai vabbè, visto? ma è Ce l'hai straordinario! Direttore, sei straordinario! Ok. Volevo far notare perché...
Vai. Tieni. Vai, proviamo. Vai. Toma. Cucchiaio di Cucchiaio di legno. legno. Vai. Mai dire cucchiaio di legno. Mica Vabbè, tanto non ma è già passato, sono già passati 30 secondi. Allora, bellissimo, vedi- gli sta dicendo lasci lì che esca un po' di amido, meraviglioso. Che coraggio! Cioè, no, guarda, la scena più bella, guarda, è stato nel 2005, è stato San Sebastian, faccio un piatto dove ho deciso, dovevamo fare un piatto alla competizione a livello mondiale sull'olio di oliva e decido di fare un dessert, no? Quindi rompere questo confine tra il dolce e il salato, eccetera. Basta, per rompere proprio gli schemi. 10 giudici, tra cui c'era, non so, Jürgen Dullase del Frankfurt Allgemein, c'era Bob Noto, c'era un sacco di gente. 10 su 10 hanno votato il mio piatto vinto all'unanimità. Ok. Tutti i giornali pubblicano il piatto, sono in francescano, lo ammetto perché tutti me lo chiedono, no? Metto in francescano, arriva il classico milanese, con 8 persone al seguito.